Decliniamo ora un aggettivo della seconda classe a due uscite, dulcis, dulce, così vengono riportate nel dizionario. Dulcis è per il maschile e per il femminile un'unica uscita, dulce è per il neutro. Nominativo, dulcis, dulce. Genitivo, dulcis, dulcis. Dativo, dulci, dulci. Accusativo, dulcem. Neutro, dulce, uguale al nominativo. Vocativo, uguale al nominativo, dulcis, dulce. Ablativo in i, dulci, dulci. Plurale, dulces, dulcia. Dulcium, dulcium. Dulcibus, dulcibus. Dulces, dulcia. Dulces, dulcias, vocativo. Ablativo, dulcibus, dulcibus. Questa è in assoluto la categoria di aggettivi di maggiore frequenza. In questo gruppo troviamo per esempio aggettivi che ricorrono molto frequentemente in latino, che sono molto usati: brevis, breve, civilis, civile, crudelis, crudele, difficilis, difficile, facilis, facile, ma anche dulcis, dulce, gravis, grave, da cui deriva la parola gravitas che abbiamo incontrato con Appio Claudio Ceco, humilis, umile, basso, umile, da humus, terra, levis, leve, eccetera, eccetera. E finiamo declinando un aggettivo, sempre della seconda classe, a una sola uscita per il nominativo. Velox è l'unica uscita per maschile, femminile, neutro. Ricordiamoci che velocis è il genitivo. Velox, maschile, femminile, velox, neutro. Genitivo, velocis, velocis. Dativo, veloci, veloci. Accusativo, velocem, velox. Vocativo, velox, velox. Ablativo, veloci, veloci. Plurale, maschile e femminile, veloces. Il neutro invece sarà velocia. Il genitivo in ium, plurale, velocium, velocium. Il dativo in ibus, velocibus, velocibus. L'accusativo uguale al nominativo, veloces, velocia. Il vocativo uguale al nominativo, veloces, velocia, e infine l'ablativo plurale, velocibus, velocibus. Quali sono gli aggettivi a più alta frequenza di questa categoria? Indubbiamente felix, felicis, che vuol dire fortunato, felice, favorevole. Ingens, ingentis, ingente, numeroso, vasto. E poi audax, audacis, coraggioso. Ma citiamo anche quest'altro, vetus, veteris, antico, vecchio, radicato, da cui deriva per esempio la parola veterano in italiano, ma anche in latino veteranus, e inveterato, un'altra parola italiana che significa appunto radicato, antico.